buongiorno buonasera buongiorno mi raccomando andate sempre a ballare perché ballando si vive meglio e poi si sta meglio si sta bene in forma alla grande noi cerchiamo nel nostro piccolo con i nostri ritornelli di farvi conoscere qualche canzone più di farvi muovere anche un po di certo ma certo benvenuti ai ritornelli da paola belloni luciano nelli la sua super elegante grazie io sono vestito da luciano non oggi cioè che ieri ero vestita così lo so ecco allora oggi partiamo con me sì poi massimo buddree seviglia monti e poi abbiamo pensa ritorno al futuro revival vip con enor stramazzotti alla grande io non so doveva cercare questa nostra redazione e poi abbiamo dino bucciante che conosceremo meglio di bucciante milco casadei pensate grande milco casadei figlio del grande raul erede sì enrico rosteni che ci si colleghiamo poi col porto di livorno grande rossella ferrari uno storico mediterraneo allora partiamo luciano sì è troppo bella troppo bella tu sei troppo bravo a ballare intendo a no ballare lo sappiamo è bello che si come questo questa coreografia che ha preparato la scuola di danza di santa lucia di prato loro si muovevano tutte monte in maniera io stavo anche abbastanza fermo ma talmente si muovevano bene loro che sembravano ferme loro che mi muovessi io misteri del montaggio televisivo è una scuola come un'altra vabbè ok e allora troppo bella luciano nelvi pronto sono io non ci credo è proprio lei vieni a prendere un caffè c'è un locale a santa fe troppo bella lei per me tanta gente intorno mi sorprende solo lei classe fascino da dio cerco di parlarle un po in un angolo del bar musica che ci sommerge non ci resta che ballar io la stringo forte sarà la pigna colada ma non mi controllo più e l'amore sale su bella lei è troppo bella ma io non resisto impazzisco per lei bella per me troppo bella ma lei di sicuro è nata per me bella notte insieme a lei non la scorderò mai più io non l'ho perduta mai ed è ancora qui con me ogni volta che la guardo sarà la pigna colada troppo bella lei ma lei ama solo me bella lei è troppo bella ma io non resisto impazzisco per lei bella per me troppo bella ma lei di sicuro è nata per me bella per me troppo bella ma lei di sicuro è nata per me bella per me bella per me bella per me Bella, per me è troppo bella, ma lei di sicuro è nata per me Bella, per me è troppo bella, ma lei di sicuro è nata per me E io non resisto e impazzisco per lei E ora vamo con il tango argentino, hasta la morte, Roberto Rimuel di Fraga, non è così Non è così, perché sono budriensi e mondi Il titolo è così, è passione E passione non può essere mai altro che un lindo tango Per tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti. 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 E adesso lasciamo il Sud America e torniamo in Italia. Vediamo un po' con il nostro Revival VIP e ritorno al futuro. Chi c'è oggi? Andiamo in Italia alla grande con il grande Eros Ramazzotti, Terra Promessa. Pensate, siamo nel 1984. È il 1984 quando Eros Ramazzotti, ancora poco conosciuto, si presenta al Festival di Sanremo Categoria Giovani con Terra Promessa, brano scritto dallo stesso artista romano insieme ad Alberto Salerno e Renato Brioschi. La canzone affronta tematiche legate al mondo giovanile, alle difficoltà di crearsi un futuro in un contesto poco sviluppato e per niente volto al progresso, come poteva essere, ricordate bene, la provincia italiana di quegli anni. Eros Ramazzotti vincerà la sezione giovani con la sua canzone e si porrà all'attenzione del pubblico e degli addetti ai lavori. Da lì, infatti, parte la sua grande carriera che lo porterà ad essere uno dei cantanti italiani più ascoltati al mondo. Siamo ragazzi di oggi. Sì, proprio quello. Allora, andiamo con Revival Vip e Ritorno al Futuro. Siamo ragazzi di oggi. Zingari di professione con i giorni davanti e in mente un'illusione. Non siamo fatti così, parliamo sempre al futuro e così immaginiamo un mondo meno duro. Finché qualcosa cambierà, finché nessuno ci darà. Un'altra promessa, un mondo diverso, dove crescere i nostri pensieri. Noi non ci sbaglieremo, non ci stancheremo di cercare il nostro cammino. Faccio partire la sigla, Paola, per andare a conoscere meglio l'artista di oggi. Vai così, sigla! Conosciamo di meglio, grande Dino Bucciante, in splendida forma Dino, dall'Abruzzo con furore, come dico sempre io. Grandi collaborazioni con Luciano Nelli. Sì, sì, grandi, grandissime collaborazioni. Siete insimbiosi voi, no? Armonia, melodia, testi, tutto, tutto viene facile. Infatti io scrivo delle musiche, le mando a Luciano, massimo 24-48 ore il brano è... Il prodotto è finito, no? Come nella catena industriale. Ma la prima canzone che avete fatto, perché io ricordo un che sera stasera, un bel terzinato. Un bel terzinato, veramente molto molto bello. Quello è stato il primo brano che ho scritto con Luciano, un brano che porto nel cuore, lo porterò sempre nel cuore. Anche lui ti assicuro. Mi ha dato tantissime soddisfazioni, veramente, veramente voglio dire grazie a Luciano per aver scritto questo testo. Siete molto bravi insieme, collaborate, perché quando c'è una comunione di intenti, poi insomma le sette note vengono anche più facili. E se invece tu avessi dovuto scegliere un artista del panorama internazionale col quale collaborare, un uomo e una donna, ti sei mai chiesto con chi ti piacerebbe lavorare? Allora, per quanto riguarda una donna, mi sarebbe piaciuto collaborare con Iva Zanicchi. Beh, un'aquila, un'aquila proprio, lei in ogni senso veramente è una donna dalla forza. In tutti i sensi, bravissima, timbro di voce, energia, umorismo. Quello guarda, lei è una compagna di cene, strepitante, distanata proprio. Lei, come le racconta lei, le barzellette non c'è nessuno. E invece un uomo? Un uomo mi sarebbe piaciuto collaborare con Totò Coutinho. Eh beh, sì, perché le canzoni sulle mi piacciono tantissimo. Sì, e noi invece oggi ci lanciamo in un terzinato nel quale si sono innamorate molte copie, ma lo vediamo dal video, che sera stasera, Dino Fucciante e Melli, dirige l'orchestra Paola Bellocchia. Dino Fucciante. Tutto l'amore che io ho sarà per sempre tuo E questa estate non finirà mai per noi Se poi un'altra volta mi dirai che partirai Farò di tutto perché tu resti sempre insieme a me E il vento freddo mai ti ruverà E il vento freddo mai ti ruverà Se poi, un'altra volta mi dirai che partirai, farò di tutto perché tu resti sempre insieme a me e il vento freddo mai. E adesso arriva Mirko Casadei, leader ormai dell'orchestra Casadei, quella vera, da quando suo papà prima si ritirò e poi purtroppo non c'è più questo grande amico, ma anche lui è un grande amico ed è anche un ragazzo molto in gama e molto bravo. Mirko Casadei che ci fa ascoltare. Come se non fosse niente. Vai Mirko! Basta guardare Dovremmo chiedere indietro le cose Che senza non ci vogliamo stare Riprendiamoci gli abbracci Anche la voglia di parlare Il senso di ascoltare i vecchi Gli sguardi sopra il regionale Riprendiamoci le notti Con quattro amici riva al mare Le domeniche che è tutto chiuso E ti viene voglia di ballare Come se non fosse niente E cantare forte Non preoccuparti Nessuno ci sente Siamo indifesi dal distrarsi Forse non lo sappiamo fare Riprendiamoci la vita Tu quanto tempo vuoi aspettare Ritroviamoci vento Alla ricerca del sole Riprendiamoci il tempo La terra E se ci riesce anche l'amore Tu sei come un temporale Io resto a ripararmi ancora Sarò sottile come un foglio di giornale Ma non ti lascio da sola Cosa pensi tu del mare Io che qui Ci farai anche l'amore E se mi viene da star male Magari ti chiedo in prestito il cuore Riprendiamoci gli istanti Anche la voglia di aiutare Il senso di capirsi sempre La follia di ripartire Riprendiamoci i tramonti E qualche idea che ancora vale Le domeniche che è tutto chiuso Ma tutto liscio Ti viene voglia di ballare Come se non fosse niente E cantare forte Non preoccuparti Nessuno ci sente Siamo indifesi dal distrarsi Forse non lo sappiamo fare Riprendiamoci la vita Tu quanto tempo vuoi aspettare Ritroviamoci vento Alla ricerca del sole Riprendiamoci il tempo La terra E se ci riesce anche l'amore E se ci riesce anche l'amore E se ci riesce anche l'amore Come se non fosse niente Adesso, cara Paola Noi ci colleghiamo Con il porto di Livorno Dove c'è un portuale a caso Enrico Rostelli Il vagabondo Il vagabondo Il pasquale il portuale Che vediamo un po' Se cosa ha da raccontarci oggi Direttamente dalla sua postazione Come dire, portuale Vai Enrico Chi non lavora Non fa l'amore Bimbi, com'è? Tutto a posto? Bene, no? Adesso ho Pasquale e portuale Qui che lavoro Ora mi ha per niente Mi hanno dato anche gli occhiali Per servire Ma cosa c'ho da servire? Tutti i debiti Io con quelli che c'hanno Avevo altrini Ma io non mi ha voglia Io sono qui per lavorare Perché io devo lavorare sempre Per hobby E porto quello pieno Ve lo posso Mario, quel pancale Non lo devi mettere lì Te l'ho detto un milione di volte Ma come sono duri, ragazzi Allora, te Fa la barzellettina Perché qui passa velo Passa ve l'altro Quando me ne racconta Una o un'altra Fanno una rapina in banca C'è una rapina in banca Arriva il rapinatore Ne mette i sordi dentro il sacco A un certo punto Gli asca la maschera Lì lo vedano Che vado a cassiare E gli fa Oh, te mi hai visto? Sì E buh E gli spara Vado a un cliente Te mi hai visto? Sì Buh E gli spara Vado a un altro Te mi hai visto? Sì Buh E gli spara A un certo punto A battesimo Quando si sono Hanno fondato Per la prima volta Il loro gruppo E quindi salutiamo Tutti i ragazzi I rei Tutti Tutti Veramente Mediterraneo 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 Rossella Ferrari Mediterraneo Distesa d'acqua viva Inseguo Inseguo i tuoi segreti Nel tuo profondo blu Mediterraneo Mi incanti e mi tormenti Respiro i sentimenti Del mio bizzarro amore Accendi Le lampare Insieme Con la luna Ma dopo Ad una ad una Le stelle Spegni Ancò Mediterraneo Distesa d'acqua viva Inseguo i tuoi segreti Nel tuo profondo blu Mediterraneo Mi incanti e mi tormenti Respiro i sentimenti Del mio bizzarro amore Mediterraneo Respiro i sentimenti Del mio bizzarro amore Mediterraneo Respiro i sentimenti Mediterraneo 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 Quanti ritornetti